Il buongiorno oggi lo diamo alle 21:37. Ma non è un buongiorno, è buonasera. Il video inizia con la buonasera amici. Buonasera amici, sono le 21:37, siamo appena partiti per arrivare a Nord Cap, ossia a Capo Nord. Magari se qualcuno non ci credesse, appena ripartiti da un'area picnic dove ci siamo fermati a descansare, a riposare. Quest'area picnic è nuovissima, esiste da pochi mesi, forse da poco più di un anno, totalmente gratuita, con carica e scarica, una bella piazzola per i camper, diciamo approvatissima. Precisa! 103 km per l'esattezza rispetto all'entrata del piazzale di Nord Cap, Capo Nord. Dopo 85 giorni di viaggio e 9.576 km stiamo finalmente arrivando a Nord Cap. Abbiamo scelto di arrivare così nelle ore serali, non si può dire notturne perché comunque siamo a metà luglio quando il sole non tramonta mai. Sapete che l'ultimo giorno per vedere il sole che non tramonta è il 29 di luglio. Noi abbiamo ampiamente anticipato questa data per cercare di trovare meno gente possibile, ovviamente. Siamo comunque a metà luglio e la decisione di arrivare così nelle ore notturne è stata presa dovuta al fatto che abbiamo aspettato che calasse notevolmente il vento, che da queste parti è sempre micidiale, cosa che c'è stata fino a un'ora fa, e secondo perché le previsioni che abbiamo monitorato da una settimana dicevano che da oggi pomeriggio / stasera il tempo andava a migliorare. Infatti è stato dalla nostra parte, la nostra tenacia è stata premiata apparentemente, perché sembra esserci un vero e proprio sole di mezzanotte. Sarebbe veramente troppo top arrivare a Capo Nord e che fosse una serata serena e vedere veramente il sole di mezzanotte a Capo Nord. Contiamo di arrivare su intorno alle 23 e quindi precisi per fare la nostra entrata notturna. Fra le altre cose, nella area picnic ci hanno anche nuovamente raggiunto Michele, Giancarla e Pulce, che sono dietro di noi in questo momento. Troppo bello arrivare a Capo Nord insieme. Esatto. Va bene, facciamo vedere un po' di strada perché è veramente deserta a quest'ora ed è una strada stupenda, ovviamente. Bellissima. Siamo sulla E69, che è la strada che arriva proprio al Capo Nord, dove tra poco ci attenderà anche un tunnel di circa 7 km di lunghezza. Il tutto totalmente gratuito, perlomeno. Incredibile! È questo già, eh? Sì, 6.870, sì. Ma che luce veramente! Con una giornata così serena è l'ora migliore in assoluto per percorrere questa strada. Se non fosse che è asfaltata,
Ti ricorda in certi tratti molto la Dempster? Sì, perché comunque... Madonna, madonna! Non si vede niente. Abbagliante. Poi quando picchia proprio il sole sull'acqua e riflette, ti riflette in faccia, proprio bam! Qui sì, il sole baciapelle, Quindi il cingon. Anche perché il paesaggio varia tantissimo, cioè si passa da pezzi proprio disabitati, tipo con sola tundra, così. Ci sono anche dei piccoli conglomerati abitativi, cioè... Che non sono i 3 paesini, diciamo, quelli più conosciuti dalla quale si passa attraverso, ma sono altri paesini proprio di 2 case, neanche una chiesa, che ti domandi come facciano. Esatto, ma sti posti qua... Ma non esistere posti, come facciano a starci in dei posti così remoti? Ma se alle 2-3 case che sono lì, tutte e 3 non c'hanno il sale, ma quanti chilometri devono fare per andare a comprare il sale? Lo prendono dal mare, fanno essiccare un po' di acqua, ecco, bravo. fanno evaporare. E se gli manca lo zucchero? This time I am pretty sure. Moments passing away I've never seen before. You held me out of the dark. I always wonder if you were left without a mark. Probabilmente molti di voi non avranno conosciuto il lunghissimo tunnel che abbiamo appena percorso, perché è stato fatto tra il 93 e il 99. Quindi chi è venuto 25 anni. I vecchi camperisti che venivano a Capo Nord sicuramente non hanno fatto questo tunnel, che quanto è lungo? È lungo 6 km, quasi 7 km diciamo, 7 km scarsi, ed passa arriva sotto il mare fino a una profondità massima di 212 metri sotto il livello del mare. Infatti va tutto giù, poi torna su e collega la terraferma all'isola che poi è l'isola che ospita il Nord Cap, l'isola di Magheroia. Chissà cosa c'era prima del tunnel, anche il traghettino. Immagino ci sarà stato il traghetto? Scrivetecelo nei commenti se voi che siete venuti 25 anni fa. Voi camperisti veramente, ma veramente di G, che siete venuti a Capo Nord prima del 99. Ma per arrivare a Capo Nord cosa c'era? Il traghetto? Fill me with a desire that I cannot break. Did you ever let go? Did you ever not know? You were never out there alone. Do you think there's a chance for this love to be real? I will let you take the wheel. La cosa bella di qua, che io sinceramente non me l'aspettavo, che la gente sia con i van, con le macchine, con le tende, con le biciclette, qualsiasi cosa, si può fermare sia a bordo strada ma anche invece sui prati, su queste collinette, sulla neve, in qualsiasi punto, e nessuno gli dice niente, cioè tutto è permesso, tutto nel limite ovviamente della decenza e di non infrangere le regole, però ci si può fermare ovunque. Non mi aspettavo che fosse una cosa così selvaggia, nonostante comunque non è che ci siano migliaia di mezzi o di persone accampate in giro, vedi della gente sistemata per la notte in dei posticini e stiamo già adocchiando per quando poi domani torniamo indietro il punto migliore dove fermarci. There's a midnight rain. With the hardest of heart, I still feel full of Vai, welcome. ever let go. Did you ever not know? Hello. Hello. Hi. So one car and how many people? 25.
special. Where are you from? Italy. Italy. Yes? Yes, 2 people. That will be 209. Ok. Here you go. Ok. And the ticket is valid till tomorrow 12 lunchtime. So it's like what, 12 hours? Yeah, something like that. It's till tomorrow 12. Ok. Yes? Thank you. Have a nice evening and enjoy the nice weather. Thank you. Thank you very bye-bye. much. You are welcome. Lo vogliamo far vedere un piazzale leggermente trafficato? Benvenuti a Capo Nord. Non c'è nessuno, Ma proprio nessuno. Abbiamo avuto un'idea originalissima. È vero, Pulce? È vero che abbiamo avuto un'idea originale. Idea originalissima, direi. Però non originalissima, originalissimissimissima, direi. Beh, è chiaro che, voglio dire, non siamo gli unici a guardare le previsioni del tempo e a vedere che fra stasera e domani dovrebbe essere una delle giornate più belle degli ultimi 2 mesi praticamente. 2 anni. Qua a Capo Nord. E quindi sì, E a c'è pensare c'è che un bel eravamo un po' traffico. invidiosi perché un sacco di italiani che abbiamo conosciuto strada facendo ci hanno detto no, Capo Nord, tempo bellissimo, noi un mese di Bellissimo, pioggia esatto. praticamente. E comunque anche uno degli ultimi weekend prima della fine di luglio, perché poi dal 29 luglio il sole di mezzanotte non si vede Non più. c'è più, esatto. Cioè, comunque inizia a tramontare. Comincia a tramontare, dal 29 luglio comincia a tramontare il sole. Facciamo vedere l'orologio per chi non ci credesse che siamo qui a pochi minuti dalla mezzanotte, tipo conto di Capodanno. I bang my head against the wall. Yeah, somehow I just never learn. La sensazione di essere qui a pochi minuti dalla mezzanotte e vedere il sole ancora così alto è veramente incredibile. Abbiamo parcheggiato nel parcheggio unico che c'è qui proprio vicino all'installazione, un parcheggio che attualmente costa 175 NOK per il mezzo e 17 NOK a persona. Used to play hide and seek. You smiling low, oh my God. Con questa bellissima luce del sole di mezzanotte e qualche In minuto mezza ormai. ci siamo spostati leggermente da quello che è il punto nevralgico con il famoso mappamondo di metallo, perché per il momento è veramente inavvicinabile. È inavvicinabile, quindi mi sa che quello che faremo, visto che possiamo starci fino a domani a mezzogiorno, perché sono gli orari consentiti dal pagamento del parcheggio, Altrimenti ci fanno pagare altri un altro 207 giorno NOK. extra, mi sa che o ci mettiamo la sveglia tra un paio d'ore, tipo potrebbe- alle 2, alle 3 di notte, Che potrebbe essere e un'idea. facciamo un altro tentativo per fare 2 foto da soli sotto il mappamondo, perché cosa fai? Te ne privi di 2 foto sotto il mappamondo? Oppure domani mattina, sperando in una giornata meno affollata. Ci sono, come già sapevamo, delle cose molto discutibili, perché veramente, cioè, per entrare al negozio di souvenir di Capo Nord, oltre a aver pagato i 207 NOK, quindi le 207 corone norvegesi del parcheggio per il furgone più 2 persone, bisogna pagare altri 330 corone per persona. Nella struttura che ospita tutto insieme il cinema, il museo, il ristorante e il negozio di souvenir, solo che se tu vuoi andare solo a comprare un souvenir devi pagare il biglietto intero, così come se vuoi andare solo a prendere un panino al ristorante, idem. Capisco se ti facessero pagare il museo e il cinema, ci sta Ma certo, tutto. cioè nel senso, metti un controllore dei biglietti
davanti all'entrata proprio del museo o della sala del cinema e sono d'accordo, ma cioè io che devo andare a comprare un adesivo per attaccare al Cingon di Capo Nord devo pagare 30 euro per persona? Tutte queste nuove regole sono dal 24 maggio Di 2024. quest'anno. Esatto. Quindi il nuovo price list, listino prezzi, è dal 24 maggio. Mentre prima abbiamo detto il buongiorno che era una buonasera, adesso è un vero e proprio buongiorno. L'1:44, dopo un tè caldo con i biscotti e dopo il primo tentativo Della gente che sta dormendo. e dopo il primo tentativo di riuscire a fare qualche immagine senza la moltitudine, le migliaia di persone che c'erano qua Stanno andando via anche gli ultimi motociclisti. a Capo Nord verso mezzanotte, siamo riusciti a quest'ora, 2:45, con questa luce pazzesca. Situazione alle 2:45, parcheggio camper, parcheggio autobus con l'ultimo autobus. Cioè, Gina, ma mi spieghi una cosa, ma sta gente una casa, un ce l'ha Dio buono, Che te ce l'hai una casa? io ce l'ho su ruote ma ce l'ho, cioè, alle 2 di notte, cioè, Magari hanno confuso l'orologio pensando che sia le 2:15 di giorno. ma nemmeno fosse il cocoricò di buona riccione, ragazzi, a sta Facciamo sul vedere, cubo, no, tunz, perché pensate tunz, che vi tunz. prendiamo in giro. Cioè, ma In qua giro, veramente c'è della gente che non sta bene, E noi compresi per essere in giro a quest'ora. Secondo tentativo. E la famosa foto sotto il mappamondo salterà anche a sto giro e rimandiamo a domani. Beh dai, abbiamo già fatto dei progressi. Sì, dai, una decina di persone sono andate via. Però siamo riusciti a entrare dentro un negozio di souvenir e comprare gli adesivi. Senza pagare i 30 euro che ci volevano far pagare invece prima. Siamo sgattaiolati perché qualcuno ha deciso che alle 2 di notte i controlli erano un pochino più blandi. Abbiamo fatto i portoghesi invece che gli italiani praticamente. Cioè, ma ti rendi conto? Ci No, dobbiamo rendiamoci giustificare conto, per andare. a Abbiamo speso 500 corone di cazzate e ci dobbiamo giustificare per essere entrati dall'uscita. E per la serie Chi la dura la vince, pronti via, 1, 2, 3, la sdronata su Capo Nord. E buongiorno anche da parte mia, amici. Stamattina con il sole alle spalle, non più con il sole di mezzanotte. Diciamo che la situazione, caos di gente, sia parcheggio che proveniente dai pullman delle crociere stamattina è nettamente migliore, anche perché è ancora relativamente presto. Ale sta continuando con le sue dronate, approfittandone ovviamente del bel tempo che continua anche oggi. E io mi vado a fare l'ultimo giretto prima di partire per vedere ancora qualche cosa che non sono riuscita a vedere durante l'affollamento di ieri sera. Sebbene comunque i posti da vedere siano limitati, comunque c'è questa terrazza gigante, si parcheggia lì alle mie spalle nel parcheggio camper e macchine che è per tutti insieme, si cammina per 5 minuti e si arriva su questa terrazza panoramica gigantesca. Avvicinandosi lì sulla punta dove c'è il mappamondo, diciamo il promontorio vero e proprio, ha un'altezza di 307 metri. La prima pietra qui sul promontorio del Nord Cap, ovviamente in lingua locale, è stata messa nel 1959.
Poi nel 1988 sono iniziati i lavori di tutto il complesso che vediamo attualmente, che è poi quello che ospita negozio di souvenir, ristorante, cinema, museo, eccetera, eccetera. Curiosità delle curiosità che ho letto solamente ieri quando siamo arrivati, che uno dei primi, anzi il primo turista in assoluto che è arrivato qui a Nord Cap è stato un italiano, Francesco Negri. Ovviamente il mappamondo di metallo dove ci si fa sotto la foto è il punto simbolico di Capo Nord, perché in realtà il punto più a nord in assoluto d'Europa si raggiunge attraverso un sentiero di 9 km andare, 9 km a tornare, che parte da un parcheggio che dista a sud 6-7 km rispetto a questo dove siamo adesso e che arriva direttamente in una punta là che quella sì è la punta più a nord di tutta Europa. E si lascia anche il Capo del Nord, Nord Cap. In lingua locale. Sicuramente non è in toscano, perché in toscano si direbbe Nordcappe, come la coppe. Ti è piaciuto? Mi è piaciuto esattamente come me l'aspettavo, qualche mezzo in più, però ad esempio, ecco, una volta arrivata su non mi aspettavo così tanti mezzi, Okay. Però per contro è stata una piacevole sorpresa la strada per arrivarci, che quella me la immaginavo più tipo autostrada, e invece è una strada molto caratteristica, assolutamente accessibile a tutti i tipi di mezzi, perché ci vengono anche i pullman su, quindi non preoccupatevi se venite per la prima volta in un posto del genere col camper, perché è fattibilissima con qualsiasi tipo di camper. È una strada gratuita. Io dico che il momento migliore per andare proprio lì sulla punta del promontorio a fare le foto, a fare video eccetera è la mattina fra le 6 e le 8, perché la maggior parte delle persone hanno fatto le ore piccole come noi alle 3:30 chiaramente per vedere stare al famosissimo sole di mezzanotte a Capo Nord, e quindi la mattina la gente cerca di riposare e di dormire, non come il DG che invece alle 6 a rompere le balle. al canto del gallo tutte le mattine si alza. Mi ha fatto andare a dormire alle 3:30, poi pretendeva che mi alzassi alle 7. Via! Adesso quindi ripercorriamo, tanto per cominciare, 40 km verso sud per andare a visitare invece l'ultima specie di cittadina, insediamento. È una cittadina che poi dove arrivano le navi da crociera, che è anche quello un insediamento che si contende il primato di insediamento più a nord in assoluto, in questo caso siamo in Europa, ma se lo contende con un paese del Canada che si chiama Alert, che noi non abbiamo visto quando abbiamo fatto il nostro viaggio, perché è ancora più a nord dei territori del nord dove siamo andati noi. Chiudi. Mi devi inquadrare quando chiudo il furgone, va bene? Oh, non è che lo chiudo così come dici te a Brecchio. 1, 2, 3. Chiuso.
Ma dove abbiamo parcheggiato qui a Onnisvag? Oltretutto è domenica e quindi non si paga, cosa che a noi non dispiace, come già sapete. Siamo proprio sul porticciolo sia dei pescatori che turistico, dove arrivano le navi da crociera, dove arriva l'Urtigruten, punto nevralgico di questo insediamento, non città, mi raccomando, perché non ha il primato di città, ma di insediamento più settentrionale d'Europa. Lost in the sight of you alone. Here I'll stay till dawn. Sai la cosa che mi piace di questo posto? Che nonostante No, sia un non lo posto so che cosa ti piace di questo posto. che Dimmelo. siamo appena No, ma arrivati, dimmelo. dai, siamo appena arrivati, però così a primo impatto, A pelle? a pelle, nonostante sia un posto da croceristi d'elite e non, si vede un posto che non è fake, è proprio rimasto proprio il pueblo di pescatori. Real. È real, è real. Ci sono delle case anche più moderne, ci sono delle case in legno più caratteristiche, però l'atmosfera che si respira è ancora quella originale. Non è quella piace quello. strana atmosfera? No, non è strana atmosfera, è un'atmosfera proprio original. Vediamo un attimo. Dei nostri followers Hashtag e follower. delle persone che stanno vedendo questo video, scrivete nei commenti quello che noi stiamo pensando quando pensiamo a c'è quella strana atmosfera, La sera. è tutta per noi. No, che sfigata. Scrivete nei commenti, questa è una cosa che fa parte del nostro passato. Solo i mezzi di G, già come me, che se la possono ricordare, questo jingle. Esatto, è un jingle, scrivete nei È commenti un- se sapete di cosa stiamo parlando. È un jingle che è terminato di esistere Nel tipo nel 2006, 2006 più 2006. o meno. 2006-2007 al massimo, non dico altro. Dove ti ho portato? Ma che spettacolo di paesino. Onnisvag, Onnisvag. 2400 cristiani o non, Non lo abitanti. sai. Alla quale si aggiungono quasi 500 persone che vengono a fare la stagione estiva per lavorare nel settore turistico. Perché ovviamente questa è una località che vive principalmente sul turismo e chiaramente sulla pesca, come vediamo tutti i pescherecci dietro di noi. Che poi quando siamo arrivati ho detto che gli edifici tutti si vedono ancora caratteristici del tempo e tutto, in realtà è stata bombardata nella seconda... Però È stata bombardata nella seconda guerra mondiale, quasi rasa al suolo, e poi ricostruita del tutto. L'unico edificio rimasto dell'epoca, del 1884 addirittura, Niente, quindi proprio di ben meno, prima, eh? è la chiesa classica, la Ma chiesa che dai. andremo a vedere, se c'ha la classica faccia artica come tutte le altre. comunque Hammerfest vince su Onnisvag. 8.000 a 2.400 ed è per questo appunto che Hammerfest detiene il famosissimo primato della città più settentrionale del continente europeo. Risposta esatta. Senti Gina, andiamo a fare due passi? Sì, c'è l'extra, andiamo a comprare 2 briochine. Ma è perché il freddo mette... Questa pensa sempre a fame. mangiare, capito? Cioè, Si vede. Si vede. quindi 2 briochine? Sì, Dov'è dai, quelle l'extra? scrause dell'extra, non lo so, andiamo a vedere, dai. Andiamo, Non perdiamo tempo. venite con noi all'extra. Sei nel tuo qua. Sono totalmente nel mio. Infatti quello che pensavo è che Onnisvag si contende il primato mio personale con Melbu Un'altra volta. della città dove mi potrei Ma trasferire. Velandi. È fatta a misura per me, è fatta. Sti posti qua sono fatti a misura per me. Ma non ti devi più esprimere, perché in ognuno dove vai dici che ti ci vuoi trasferire, Perché poi non diventi so- un qua. Perché di sono qua, uno, di là, di su, sono di uno giù. più bello dell'altro.
Facciamo una cosa. Facciamo una cosa. Quando sono anziano e vado in pensione, mi trasferisco in uno di questi posti. Cioè, quando mi arriva la pensione dell'INPS. Ok, quindi non corriamo proprio il rischio. Siamo tranquilli che non ci trasferiamo da nessuna parte. Se non Così che la serie è rimaniamo sul contenta, cingone. così la serie è contenta quando ho detto quando mi arriva la pensione dell'INPS, che non mi arriverà mai. Tranquilli che non pesa sulle spalle di nessuno, benché meno Esatto. dello Stato e dei cittadini italiani. Esattissimo. Ed eccolo qui, l'avete riconosciuto alle mie spalle, il famoso postale norvegese Hurtigruten che parte da Bergen e con 11 giorni arriva fino a Kirkenes, nel nord-est al confine con la Russia. Chi vuole può scegliere l'opzione di sola andata 11 giorni o di andata e ritorno con il totale ovviamente di 22 giorni, ma si può anche avere l'opzione di fare soltanto 4-5 giorni, tipo partire da Bergen, da Tromsø e fare una via di mezzo senza spararsi tutto il percorso, perché sicuramente sarà molto più caro. E a differenza di altre località che abbiamo visto che basavano la loro economia peschiera principalmente sulla pesca al merluzzo, invece qui a Honningsvåg la pesca si basa principalmente su quello che si chiama king crab, ossia il granchio reale. Avevo detto io che volevo fermarmi all'extra. Ecco. Lei l'aveva detto e quindi che fai? Non ti ci fermi? Vabbè, comunque. Colazione barata, Esatto. cioè economica. In Messico c'è un modo di dire delle 2B, Buena e barata. quindi buona e economica. Fermata d'obbligo all'extra all'alba di mezzogiorno per una ciambella ripiena di cioccolato, no, forse solo ricoperta di cioccolato, e un krafen. Che secondo me qua c'è il buco e quindi c'è qualcosa dentro. Effetto sorpresa. E comunque la serie ha detto colazione così economica eccetera perché è mezzogiorno. Non è vero, è l'una e anche oggi con questa mi fa saltare il pranzo. No, Buon ma appetito. C'è un po' di cioccolata dentro questo. Ben per te. La mia invece è più light. Quella della serie c'ha meno calorie. Ma mangia al contrario? Sì, Come la focaccia? come una focaccia. Andiamo a sbrigarci perché c'è la Giancarlo e Michele ci aspettano per dentro.